Un solito pezzo di carta sciccato a noi e una pinna rosicata con un filo di inchiostro, carico come un ciumichino e comincio a scrivere. Mi fermo e leggio e penso, ma io sti parole le ho scritto tante volte, scamino l'intelletto, e voto, mi giurio, mi frio e nescono sempre le stesse parole. Scrivo e cancello, non coglio più pensieri, è tutto uno scarabocchio. Finivo il tennicchia d'inchiostro ed il pezzo di carta non restavo manco un quacettino. Partì che era in ciuminchina e invece risultava una tempesta tra mezzo bicchiere di acqua. Mi sono perso nel rumore delle mie paure. Accendiamo la voce e facciamo brillare il silenzio. E il buio tramonterà ad ovest. Negli occhi scorrono milioni di immagini, tutta una vita, ricordi incancellabili. Non lasciamo che sia stato solo respiro. Abbiamo camminato e fatta tanta strada. I ricordi non si spengono e le lacrime nascoste dall'orgoglio. Destinazione sconosciuta, paure, silenzio, buio. Se tutto è niente è tutto, o coraggio e ato forza. Affronti di petto sta vita che già è difficile di sé. Supererai montagne e deserte con la raggia tra lo cuore, a disegnando cieli di pace e le inerbati ti sembrano carezze, non rotarialamente, e ti pulisse addinocchiato, tra spieghi e pampini, ma tu sei vento e musica, con spade forti e porti lazzi di speranza, tra la sciara di cori purricati dall'odio e il rancore. Tutto è niente, e niente è tutto. Solidi basi, castelli di sabbia, il cuore che batte, si ritorna a casa. Ho aspettato le vostre mani perdute anni fa. Non ho sceso le scale, sono stato portato giù da un montacarichi. Ma non era un settimanile, era un giovedì, un giorno come tanti altri, il respiro flebile, e tutto ti passa davanti, tutto bene, no? Si azzera tutto, incomincia il countdown, questione di tempo, di giorni, o forse di ore. Non ho mai messo vestiti o cravatte. O forse l'ho fatto per rare eccezioni. Voglio andare come sono venuto, sceso da un montacarichi. Stanotte la mente mia incravacca pensieri stennuti sopra cieli di stilli. Silenzio assordante. Cieco nasce e cieco muore. E m'arrampico sopra montagne con periscausi e chini di dolore, agghiottenno lacrime. Scrivo poesie con lo vento, cannezzando la mia pazzia, per ciali di sonni, distese di campani, aggiorna un altro giorno. Lacrime come i fiumi che riempiono il mare. Adesso non ho più niente da dare, con un passato remoto perduto nel futuro interiore. Il presente è un participio che aspetta il momento e si vive per cogliere l'attimo. Poi
raggi di luce tra spazio e tempo, per perdersi nello Stargate dell'immensità. Per secoli si viaggerà come scintille di speranza in cerca di nuovi mondi. Forse ci ritroveremo e sarà l'amore a farci riconoscere tra l'universo e le stelle. La morte è solo l'inizio di nuove vite. Veni vento, giasi in questa stanza e camulia i miei pensieri, prigionato da spicchiolio di ossa da stolero, campare una montagna da scalare e con gli occhi spalancati a disegno tetto in cielo di stelle, per dirmi nell'immensità, a un segno fisico di libertà, a che ottenno dolore, pianto e tempo passato, da un caglia da finestra ficcia la luce del lampione, fuori c'è un futuro che non mi appartiene, vento che sbatte la persiana, scioscia sopra i tamburi e portami le carizie dei sogni. Brucia lo stoppino e si scioglie la cera, così come la vita che se ne va. Raccolgo il mio tempo in un libro mai scritto, anni passati a creare il futuro, e invece si rimaneva nel presente, mai giorni uguali. Sono state esperienze di vita, amori, amicizie, famiglie, figli e le nuvole, e poi i rimpianti, le stagioni volate come folaghe, gli alberi e le aiuole estirpate, la bellezza di prima trasformata in desolazione. Il passato è andato, brucia lo stoppino e si scioglie la cera. Un marranzano chino di lippo n'arriccheggia più. In tra la cazzera, tra i cicciolii di cicali e l'umbra di rame d'alivo e pamberi d'arancio, un menanno suonava bello sonetto. Ora qua ogni peso è inchianto e nasce in ciori chino di spini. Cau calvario è endemico, c'è gente affamata dall'ase dei sogni e false speranze di canciamenti. Sicilia inginocchiata e figli alla strania a ricampare il travaglio, tra cieli sconosciuti e con l'ossa rotte da fatica e l'anima disperata di cui vuole tornare. Un maranzano chino di lippo n'arricheggia più. Non ho più sogni da inseguire o treni da prendere. Il tempo è scivolato via a spingere giornate assolate e notti piovose. È stata dura tenere la mente lucida, mentre attorno il mondo cambiava. La fronte si riempiva di rughe e i capelli diventavano argentati. Il cuore si sfollava dei suoi pezzi. Le lacrime bagnavano i ricordi e oggi ci ritroviamo qui cercando di capire il passato e mi faccio 1000 domande. Sogni, treni, tempo. E poi, quando mi penserete, basterà una risata e un sorriso e il giullare sarà lì, anima e spirito. Ho seminato gioia, allegria, pace, amore. A qualcuno dava fastidio la mia ilarità. Chiedevo solo un abbraccio e uno sguardo negli occhi, un sorriso, una risata. Non cercavo compassione e neanche pietà, solo scambiare qualche parola per arricchire la mia aureola del vostro sapere e vivere. Ho venduto la mia semplicità,
merce rara, al prezzo di un sorriso. E poi non si posa più nemmeno una farfalla su questa siepe. I fiori sono stati recisi, piangono le foglie. Intanto piove, Ricevi gratis la solo tua copia desolazione cartacea. intorno. Non corrono i bambini su questo prato, tutto spelacchiato. Le erbacce hanno invaso le aiuole, la fontanella dell'acqua è asciutta e i sedili di ferro arrugginiti e divelti dai soliti vandali. Le scivole rose dal tempo, le altalene prive dei sedili. Una volta era il mio parco, dove ho sognato insieme ai miei amici. Il gerundio ha cancellato tutto.